Baby Sophia. Mm. Questo è ridicolo, è una signora di chiesa che ha forse che va tutti dove stanno. In un certo senso mi ricorda Gran Grano. Che cosa intendeva dire con la frase ragazzi misteriosi? Boh, non lo so. Forse è che non è così normale trovare quattro ragazzi accampati nel bosco di notte. Non è un po' misterioso? E io vado a dare un'occhiata in giro. Sopra! Da dove stai andando? Non puoi fare una risultata tu. Andrà tutto bene. Sige, naantok siya. Naantok yung baby ko. Poi non trovo anche sconfitto. Ancora figlia. Mm. Non è niente di spaventoso. Sono ricordato abbastanza. Ah, non farà più soldare. Sono una bandiera che hanno i burattini. E allora perché c'è una porta sulla chiave? Magari per impedire ai peccanaso come te di guardare le cose. Ora lo vedremo. Ecco, ci sono un piccolo forziere. Magari un peccanaso